Titolo di questa masterclass di oggi: quando non hai più bisogno di difenderti, l'arte di vivere nella serenità. Questa masterclass non parla di come smettere di soffrire, parla di qualcosa di molto più sottile e probabilmente anche, possiamo dire anche più difficile: imparare a vivere quando non hai più bisogno di difenderti in continuazione. Perché spesso sappiamo e vediamo che molte persone hanno imparato a sopravvivere, ma pochissime persone hanno imparato davvero a vivere. E non dico questo ovviamente per colpevolizzare a nessuno. Alla fine, quello che hai vissuto, le circostanze di vita che hai dovuto gestire, sono quelle che ti hanno portato alle tue esperienze e hai fatto lì quello che hai potuto. Quindi, come diciamo sempre, alla fine ognuno di noi è il risultato di tutto quello che ha vissuto e non sempre hai scelto quello che hai vissuto. Risultato di tutto quello che hai dovuto vivere, così come lo hai gestito, d'accordo alle situazioni, il contesto dove sei stato una volta. Siamo il risultato di tutto questo. È certo che tante volte ognuno di noi ha fatto quello che ha potuto, cioè abbiamo trovato il modo di sopravvivere, adattarci a quello che abbiamo dovuto vivere. E per questo diciamo che spesso abbiamo imparato a sopravvivere e magari non a vivere. Su questo parleremmo. Molte persone non sanno vivere senza rimanere continuamente in stato di allerta. Persone che, torno a dire, d'accordo alle circostanze che hanno dovuto vivere, sono abituati a difendersi e come risultato di tutto quello che hanno vissuto prima, oggi fanno fatica, trovano la difficoltà per fidarsi, perché la memoria di quello che è stato sofferto in precedenza rimane vigente. E quindi con tutto questo dietro, con tutto questo presente ancora nella memoria emozionale, non è facile a volte fidarsi. Oggi parleremo della pace come esperienza a volte sconosciuta. La paura che può vivere la persona, che tutto possa tornare, che tutto ricominci. E alla fine di cosa si tratta? Quando una persona ha vissuto, purtroppo magari durante molto tempo, col suo sintomo, in una lotta lunga, lunghissima, a volte mesi, settimane, anni, in questa sorta di guerra, sofferenza, peso, lotta, è certo che alla fine tutto quello lascia un'impronta, abitudini, timore, la paura, la frustrazione, la impotenza di tanti mesi, anni di lotta. E dopo di tutto questo tempo, sto parlando soprattutto quando una persona ha sofferto, come dico, tanto tempo il suo sintomo, il suo problema, la sua malattia,
quando alla fine ha fatto il lavoro a posto e ha sbloccato, risolto, lasciato indietro il problema sintomo, a volte arriva un altro problema inaspettato. La persona deve imparare a vivere e costruire una nuova sicurezza interiore. Nuova sicurezza interiore che diventa una sorta di rifugio davanti al timore che possa tornare il sintomo, che ovviamente la persona può avere sempre questa paura. Quindi possiamo dire in buona sostanza che non tutti sanno vivere in pace, perché durante molti anni hanno imparato soltanto a sopravvivere. E voglio chiarificare, almeno secondo me, la differenza tra sopravvivere e vivere. Sopravvivere è quando, nella mia esperienza quotidiana, soprattutto mi sento spinto a adattarmi a quelle circostanze e situazioni che sto vivendo. E posso essere bravo in questo lavoro di adattarmi. Invece, vivere è quando io faccio il mio percorso ogni giorno, d'accordo ai miei bisogni, d'accordo ai miei progetti, d'accordo alla mia identità. È certo che, anche se è così, a volte mi devo adattare a qualcosa che arriva, certo, ma la parte principale della mia vita, del mio percorso quotidiano, sono fedele, leale a me stesso. Quindi sopravvivere è una cosa e vivere è un'altra, e a volte la persona che ha sofferto durante tanto tempo un sintomo non ha oggi nemmeno la consapevolezza che il suo modo di vita è sopravvivere invece di vivere. In questi ultimi mesi abbiamo fatto già un lungo percorso assieme nelle dirette scorse. Abbiamo fatto assieme un cammino molto profondo, lungo e profondo. In questi mesi abbiamo imparato ad ascoltare il sintomo. Abbiamo capito e abbiamo imparato che il sintomo non è casuale, mai è casuale, il sintomo sempre è causale, sempre è risposta oppure risultato di qualcosa che la persona sta vivendo. Come diciamo sempre nella decodifica biologica riparatrice, cioè questa lettura emozionale del sintomo, secondo, come, quando, dove si esprime la tua memoria profonda, la tua memoria emozionale, cioè il tuo inconscio, nella tua vita, nel tuo corpo, nella tua salute, possiamo fare questa lettura emozionale, cioè possiamo individuare che traumi, conflitti si trovano nell'origine, nella base del sintomo. Quindi ascoltare, leggere il sintomo, causale, risultato, risposta di qualcosa. Alla fine il sintomo porta un'informazione, è un messaggio della nostra memoria profonda. Abbiamo anche compreso la sua storia, perché
se, come stavo dicendo, ogni sintomo è il risultato o risposta di qualcosa che sto vivendo oppure ho vissuto, vuol dire che nella base del sintomo sempre c'è una situazione, un capitolo, una circostanza, cioè una storia. Abbiamo anche visto in questi mesi precedenti come può iniziare un processo di sblocco, processo di riparazione. Abbiamo anche compreso l'importanza della integrazione, integrare quello che è stato il lavoro di sblocco, la riparazione, creare una nuova versione emozionale di quello che una volta la persona ha vissuto, sofferto e allora non risolto. E quindi siamo arrivati a chiederci chi siamo quando il sintomo non è più necessario. Sembra paradossale? Probabilmente. Ma ho visto tante volte come la persona che per fortuna, dopo un lungo tempo, ha fatto il lavoro di sblocco, ha fatto il lavoro emozionale, ha liberato, diluito, risolto il suo problema, e soprattutto quando questo, il sintomo è stato nella sua vita, come dicevo prima, tanto tempo, la persona si trova in una situazione strana, possiamo anche dire. Non inaspettata, ma è strana, perché la persona è come se non sta abituata a vivere in questa sorta di pace dove ora non c'è la lotta. Quindi oggi, con questa masterclass, cominciamo una fase diversa, perché non parleremo più soltanto del sintomo. Parleremo invece di come vivere quando non abbiamo più bisogno di difenderci continuamente. Come vivere quando non abbiamo più bisogno di difenderci. Perché una cosa è smettere di soffrire e un'altra, senz'altro, molto diversa, è imparare a vivere nella pace. Un po' tornando a quello che dicevo prima, non è lo stesso sopravvivere che vivere. Quindi non è lo stesso smettere di soffrire che vivere veramente nella pace. Chiediti, perché probabilmente questo almeno una volta ci è accaduto tutti. A volte le circostanze ci hanno portato a abituarci, a difenderci, a essere pronti per difenderci. Quindi chiediti, perché forse per molti anni hai vissuto, possiamo dire, in stato di allerta, magari nella paura, l'incertezza, magari nell'esigenza continua. Magari ti hanno fatto sentire, oppure tu ti hai fatto sentire in colpa, senso di colpa che pesa tanto. Magari ti sei abituato a vivere nel bisogno di controllare tutto, che ovviamente questo sempre c'è la paura dietro,
Soltanto con la paura io ho bisogno di controllare tutto. Chiediti, sì, tu, d'accordo alla tua storia, alla tua biografia, alle tue circostanze, il percorso che hai fatto finora, se qualcosa di questo che ho detto ti appartiene. Probabilmente sì, vero? Quindi, se hai vissuto allerta, con la paura, il senso di colpa, il bisogno di controllare, è possibile che tutto questo, piano piano, è diventato la tua, la mia, la nostra normalità. Normalità tra virgolette, nel senso che è una cosa che arriva e rimane dentro di te per molto tempo, alla fine possiamo dire che sia la tua normalità, sempre tra virgolette. E così fino al punto di non distinguere tra ciò che è abituale e ciò che è davvero sano. A volte viviamo in una sorta di labirinto dove, per questa nostra capacità di adattarci, come dicevo prima, abbiamo imparato e siamo bravi per adattarci a gestire quello che è stato pesante, doloroso, e pensiamo che questo sia normale, perché è abituale. Ma questo non vuol dire che sia sano, assolutamente, assolutamente. A questo chiamo vivere in una sorta di labirinto, dove uno non vede con chiarezza la realtà, non vede che la sua vita è sopravvivere, e non vivere. È molto importante, quindi, spiegare la differenza tra il pericolo reale e la sensazione appressa di pericolo. Possiamo immaginare il caso che magari ti appartiene a te, di una persona che durante la sua infanzia ha vissuto a casa tanti momenti di minaccia, pericolo, paura, perché magari tra i suoi genitori ogni tanto c'erano urli, litigi, discussioni. Il piccolo bimbo bimba che ha vissuto questo 1, 2, 50 volte, piccolino ancora, cioè senza esperienza, capacità, risorsa per gestire quello, che ha dovuto essere lì, ascoltando, vedendo, soffrendo, zitto, tutto quello che gli stava accadendo attorno a lui, a lei. Ha sviluppato una sorta di programma dove già si è inserito nel suo modo di essere ogni giorno la paura, la possibilità che domani possa succedere lo stesso che ha sofferto ieri, lo stesso che ha visto accaduto a casa ieri. E quindi si sviluppa questa sorta di programma
questa abitudine di immaginare quello che sta per succedere, che pensa che possa succedere domani. Se questo litigio, discussione tra di loro, l'ho visto ieri, l'ho visto settimana scorsa, l'ho visto 40 volte, il piccolino molto probabilmente ha la sensazione che in qualsiasi momento questo si possa scatenare ancora una volta e così via. Ansia. Portare al presente un futuro che sto immaginando nella peggiore versione possibile, quando ovviamente nemmeno so se veramente sarà così, ma già lo sto immaginando, vivendo, soffrendo, d'accordo a quello che ho vissuto prima, immagino quello che credo sta per succedere. Sensazione appresa di pericolo, ansia, ma non è un pericolo reale, perché nessuno ha la certezza che sarà così, che magari tra 2 ore, 6 ore, succederà lo stesso che è accaduto ieri o settimana scorsa. È una sensazione. Questo ci deve portare a riflettere a ognuno di noi, come quello che è stato vissuto ha lasciato un'impronta, un programma che in certo modo magari guida i nostri passi ancora. Interessante domanda da farci. Qualche esempio per capire questo, che ovviamente ognuno di noi possiamo fare la nostra ricerca d'accordo a quello che abbiamo vissuto, ma come esempio possiamo immaginare una persona che in un momento qualsiasi riceve un messaggio e lo interpreta immediatamente come una minaccia, magari perché una o di più volte ha vissuto già qualcosa così. Se 10 anni fa, una notte, alle 3, ore 3, ti hanno chiamato al telefono per darti una bruttissima notizia di qualcosa che è accaduto, magari la morte di un familiare, qualcosa del genere, possiamo capire benissimo che si attiva questa memoria ancora oggi quando magari suona il telefono alle 2, alle 4, alle 5, alle 3 della notte. Perché? Perché alla fine quello che è accaduto 10 anni fa rimane presente ancora, rimane vigente. Quindi sempre molto interessante fare questo pensiero, questa ricerca nella storia precedente di ognuno di noi, per capire un po' il nostro modo di reagire nel presente. Un altro esempio: domani devi andare al lavoro, prima ora della mattina alle 9, c'è una riunione del consiglio direttivo e tu fai parte del consiglio direttivo, ma nell'incontro del consiglio direttivo del mese scorso, cioè una riunione ogni mese, in quell'incontro del consiglio direttivo del mese scorso
è stata una situazione difficile, delicata, dolorosa per te, per quello che sia, per quello che si è parlato lì in quell'incontro. Ovviamente, se è così, molto probabilmente tu ora ti senti nervoso, preoccupato di quello che possa essere la riunione di domani. Perché? Perché sta molto recente quello che è accaduto il mese scorso. Quindi a volte quello che sta per succedere, quello che arriva, non rappresenta davvero un pericolo. A volte la persona reagisce non perché sia un pericolo, reagisce per quello che ha imparato, cioè quello che ha vissuto prima. D'accordo all'esperienza precedente, si attiva in ognuno di noi la memoria di quello quando mi trovo oppure mi avvicino a qualcosa similare. Perché ho imparato quella lezione. Oppure, meglio che imparato, ho sofferto quella lezione, quella esperienza. Arrivi a difenderti anche quando non c'è nulla e nessuno che ti stia attaccando. Quindi arriva un momento in cui, d'accordo a quello che uno ha vissuto prima, d'accordo alle esperienze che hai vissuto prima, uno già reagisce in automatico, anche se veramente non c'è un motivo perché possa succedere lo stesso, ma è una ricerca di protezione. E quindi, d'accordo a questo che stiamo parlando, torno a fare riferimento alla difficoltà di fidarsi. Come fidarmi se quello che ho vissuto o sofferto prima sembra che si trova ancora vigente? Se quel colpo che ho ricevuto una volta rimane fresco, vigente ancora nella mia memoria emozionale, come fidarsi d'ora in avanti? E quando parlo di fidarsi non mi riferisco soltanto al fidarsi degli altri, mi riferisco soprattutto al fidarsi in generale della vita, fidarsi di noi stessi. Dopo tanti anni passati a sopravvivere, è vero che la fiducia deve essere imparata. Soltanto così la fiducia può essere o può diventare parte della nostra normalità, questa nuova sicurezza che rimpiazza la sopravvivenza precedente. È certo che la persona che ha sofferto durante tanti anni un sintomo, una malattia, un problema, anche se per fortuna oggi non ne sta soffrendo questo suo sintomo, ma anche è certo che spesso arrivano pensieri come sicuramente ritornerà. Sicuramente questa pace presente durerà poco. Magari anche possiamo dire, tra virgolette, è troppo bello per essere vero. E questi non sono semplicemente pensieri
razionali. In realtà sono convinzioni costruite dalla memoria. Molto spesso la sfiducia non è una scelta. La sfiducia spesso è un'antica strategia di sopravvivenza. Mi proteggo perché ho la paura che quello che ho vissuto, sofferto prima, si possa ripetere. Quante volte non rinunciamo a godere di qualcosa di bello? Semplicemente perché stiamo aspettando che finisca. Quante volte ti invito a fare una piccola riflessione. Quante volte magari un fine settimana che hai deciso di andare via con la tua famiglia, magari in vacanze, e veramente non ti permetti di essere lì, nella spiaggia, nel bosco, con il tuo compagno, la tua compagna, i tuoi figli, il cane, non lo so, ma stai con la testa in quello che sta per succedere lunedì prossimo. Quindi non stai vivendo appieno il presente. Non stai vivendo il presente, non stai con la testa immaginando quello che sta per succedere domani, settimana prossima. Questo è un autosabotaggio molto molto abituale, molto molto abituale. La pace come esperienza, possiamo dire anche sconosciuta, la pace come esperienza sconosciuta. Ci sono persone che paradossalmente si sentono più sicure nel conflitto che nella serenità. Soprattutto, torno a dire, le persone che hanno vissuto lungo tempo, a volte anche anni, in lotta col suo sintomo. E questo sintomo è diventato già parte della sua normalità. Quindi questa persona, una volta che ha fatto la liberazione del suo sintomo, si è liberata, a questa persona probabilmente la serenità gli sembra qualcosa sconosciuta. Paradossalmente, come dicevo, il nostro cervello preferisce ciò che conosce, anche se ciò che conosce fa soffrire. Una volta che ci siamo abituati a un modo di vivere, a volte non è facile cambiare, non è facile tagliare abitudini, e quindi mi sento più sicuro nel scenario precedente, anche se era di sofferenza, che in un altro scenario che non mi trovo. Ovviamente ho bisogno di un tempo di adattamento, allenamento anche, possiamo dire. Quando una persona, ad esempio, vive per molti anni con ansia, a questa persona probabilmente, dopo di aver risolto questa sua ansia, probabilmente la tranquillità gli può sembrare noiosa, può sentire una sorta di vuoto. A volte anche quando una persona vive per anni nel conflitto,
sia un fallimento matrimoniale lungo, sia una situazione lavorativa, professionista, di conflitto, a volte durante anni. Probabilmente a questa persona dopo la pace gli può sembrare strana, la pace, il silenzio, la serenità, come qualcosa, qui manca qualcosa, la sensazione che manca qualcosa. Anche la pace ha bisogno di essere allenata, veramente. Imparare una nuova sicurezza, una nuova sicurezza. E non parlo più di eliminare la paura, parlo invece di costruire un nuovo punto di riferimento. E qui tutto cambia, assolutamente tutto cambia. Una nuova sicurezza che non dipende da controllare, anticipare, difendersi. Controllare, anticipare, difendersi sempre è una reazione, perché dietro c'è la paura, chiaramente. Quindi stiamo parlando di una nuova sicurezza, cioè abituarsi a noi stessi. La sicurezza che ti dà la consapevolezza di avere risolto, liberato, diluito il sintomo con le tue risorse, con la tua capacità. Ti sei dimostrato a te stesso che sei in grado di poter fare questo cambiamento, vincere. È questo che ti dà la forza, è questo che ti dà la conferma, è questo che ti dà la sicurezza. Se l'hai fatto una volta, probabilmente lo potrai fare sempre, o quasi sempre. Questa nuova sicurezza come possiamo sapere quando c'è? In generale possiamo dire che la persona veramente si trova in questa nuova sicurezza quando smette di reagire come prima, o ancora meglio, quando smette di reagire automaticamente come prima. La persona che ora ha l'osservazione sufficiente per fermarsi, fermare un attimino la situazione per riflettere e quindi non ripetere automatismi. La persona che si può permettere di osservare e respirare davanti alla situazione che torna. La persona che fa questo non è la stessa di prima. Ora si trova in un punto diverso, in una nuova zona, rifugio, zona di sicurezza. Ora può osservare, guardare, respirare, scegliere, reagire in modo diverso. La persona sa benissimo qual è la sua storia. Tutti noi sappiamo benissimo qual è la nostra storia. Tutti sappiamo benissimo quello che nel passato ci ha fatto soffrire. Però, chiaramente sì. E quindi anche ognuno di noi sa benissimo le limitazioni che abbiamo vissuto prima, quello che eravamo una volta convinti di non essere in grado di gestire, guardare in faccia
risolvere. Nel momento in cui ora osservo con consapevolezza che ora sì posso respirare, guardare, osservare e scegliere in modo diverso. Questa è la conferma più chiara della nuova sicurezza dove mi trovo. La vera sicurezza non consiste nel fatto che non accada mai nulla. Consiste nel sapere che qualunque cosa accada, saprai come agire, come gestire, come rispondere. Per questo, come dicevo appena 2 minuti fa, è assolutamente importante, fondamentale, che la persona abbia la consapevolezza di avere fatto questo cambiamento con la sua capacità, la sua identità, le sue risorse. Magari guidato, accompagnato da un terapista, certo, ma alla fine i passi l'hai fatto tu. Perché tutto questo, risorsa, capacità, esperienza, è il tuo patrimonio. Si trova dentro di te, ti appartiene a te. E quando una persona ha fatto un cambiamento, se l'ha fatto una volta, come dicevo prima, lo può fare sempre o quasi sempre. E questo ti dà la forza, la conferma, la sicurezza definitiva. È certo che non possiamo dire che sparisce per sempre la paura che tutto possa ricominciare. Questo è così. Questo è così. Ma magari dopo tanti anni di sofferenza è naturale pensare e se ritornasse, se il problema e il sintomo ritornasse. Ma questo pensiero non significa che ritornerà. Significa soltanto e semplicemente che per molto tempo hai dovuto vivere preparato, sempre in allerta. Ti invito a riflettere. Guarda indietro, come dicevo il filosofo Søren Kierkegaard, la vita soltanto può essere capita guardando indietro, quindi guarda indietro, osserva la tua storia, il tuo passato, le tue esperienze e ora guarda il presente e soprattutto il futuro. E finisco ora le parole di Søren Kierkegaard, mi diceva: la vita soltanto può essere capita guardando indietro, ma soltanto può essere vissuta guardando in avanti. E questa è la sfida. Lì avanti, nell'orizzonte, si trovano i progetti, gli obiettivi, il traguardo di ognuno. Oggi abbiamo visto che a volte ci sono persone, forse tu, che hanno imparato a difendersi, persone con una mente abituata ad anticipare. Abbiamo visto che a volte la serenità ha bisogno di essere appresa e questo ci permette di sentirci
al sicuro. Lascio qui un'ultima frase. Non tutti sanno vivere in pace, soprattutto quando per molti anni hanno dovuto imparare soltanto a sopravvivere. Forse il prossimo passo della tua vita non è continuare a difenderti, forse è cominciare piano piano a fidarti. Se questa visione risuona dentro di te e desideri formarti nella nostra Università Popolare, ti invito a un incontro, un colloquio, un'intervista personale con me. Non è un percorso per tutti, sempre lo dico, non è un percorso per tutti. È dedicato a chi sente un vero impegno verso la propria trasformazione e anche verso quella degli altri. La formazione professionale in decodifica biologica riparatrice che proponiamo nella nostra Università Popolare non insegna soltanto una tecnica, trasforma il modo in cui guardiamo noi stessi e trasforma anche il modo in cui comprendiamo la storia di ogni persona. Perché, come dico sempre, ogni persona, ogni storia, ogni caso, ogni vita è meravigliosa, unica, proprio come te. Un piacere come sempre e alla prossima.